Hey, nothing you can say, because he's gonna drain what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take what's mine Disney Scadone No, non mettetevi davanti a questa porta Aspetta l'ora che mi sposti No, no, ma eri lontano Oh boh E' lontanissimo A posto di far speccare i colpi di fucile a pompa, quello lì Uii, sono scontrato con te, continuavo a teletrasportarmi all'indietro Allora, qui direi che mettiamo una trappolozza E l'ultima la metterei qua Ma io difendo il solito Zoooo, no, no, figlio di puttana L'ha fatto, l'ha fatto, l'ha fatto Sì, ma mi ha fatto la trappola No, no, c'è ancora, io la vedo No, questa qua è la finestra Ok, sono lì qua Adesso si è messo la mia posizione Scusa, e se ti passo avanti devo strisciare Oh, salve Ce n'è uno qua la finestra Dai Ho visto la canna del tuo fucile Brutta merda L'hanno lanciato dentro una roba E l'hanno Toccata con gli jeghe Merda, stanno mandando troppi droni Perchè questa mira si offusca Stanno rompendo la finestra in corridoio Oh Cristo C'è Pippo Come sei messo dietro di me Io sto guardando con la finestra FISSO Hanno sfondato non so dove Eh, hanno ammazzato qua lo in B Buono A destra Stanno tentando di rompere qualcosa qua Porca puttana Che dolore Grazie Madonna Sono fatto male da solo Quindi ho sparato ma non è morto Oh Cristo È qui Dove? È nella stanza di qua Nell'altra in B O l'ha fatto dalla finestra Perché sento odore di fumo Porca di quella puttana È alla finestra Bravissimo È in B, è in B Ok Bravo Non ha visto che c'era il buco Quanto siete? E' Rebbe che ha fatto È il secondo round Ma buona Me ne ha fatto fare quattro io E neanche me ne sono accorto Sì, beh ha rischiato di Di auto-uccidersi con la trappola Ma ne ha fatto quattro Mi è arrivato dosso Oh cazzo la trappola Boh E Ash ha fatto un salto di tre metri Sono nella stessa posizione Attenzione Il drone è alleato Abbiamo avuto la bomba Sì, ciao Valkyria No, no, no Voglio il drone vivo Eccola Altei è già stata ferita Oh bravo, bravo Bravo Bene Se riesci ad aspettare No Non ho aspettato un cazzo Proprio Occhio che di là Hanno ammazzato l'altro Mi sa che vuole fare spawn kill Faccio Valkyrie E mi sono fottuto da solo Per ammazzarne uno E neanche l'ho ammazzato Cazzo ma sono tutte rotte Oh no, è caduto No Figa che palle No cazzo È dentro la stanzina Quella di collegamento Orebbe Tra le due Io spero che qualcuno Venga a uccidermi Non da sotto Da dove cazzo Mi ha ammazzato Dalla stanzetta Sparando a caso Attraverso la finestra Davvero Non ci posso credere C'è la mia Il mio fuse Gli ha aperto Un piccolo varco E mi ha ammazzato Attraverso quello Copiazza Bravo Coppia sinistra Coppia sinistra È notte Che cazzo sta fatto Quanto bene avrebbe fatto Ti sei ammazzato da solo Praticamente Passate le camere Non so Penso sia il gioco Eh Ma da quando l'hanno messa Perché è bella Messa bene Non so se sia un punto di vista del gioco In artificieri Che magari Dice che cambiano le posizioni Non lo so Perché di solito Ti fa sempre vedere L'avversario Non me le fa piazzare No Chi è che ha piazzato Sto scudo male Non me le fa piazzare Ma che cazzo vuole il Twitch Ma pensa a te Oddio è morto subito Malissimo Eh sopra è morto Ehi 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 Twitch Ma dove è andato Ma che cazzo Come cazzo si è trasferito lì No eh Troppo ottimista Mi stanno sparando da Ah dal corridoio Porca puttana Scusa ma non aveva Ambaricato quella roba No no ha baricato niente Ciao Ah vaffanculo Mi ha mollato il disinnescatore E' aperto qualcosa Sì Vai vado avanti Ok Da dove Da dove Da dove Da dove Oh come è stato individuato Non lo so neanch'io Ma porco cane No ma non mi morite Tutti Che cazzo Ma tutti ancora Allo spawn Stanno morendo Chi stanno affrontando Ok Ok vado Ok vado io avanti Ma dov'è l'altra bomba Allora Quello è morto Là in fondo Ma porca puttana Non c'è nessuno Qua sotto Da quel che ho visto Riesci a salvare Quel poveraccio No Non ho paura Oddio Senti io provo Andare dentro E' entrato qua Non c'era un cazzo Nessuno dentro Fino a due secondi fa E ciao Doc si dimentica Che esiste Anche un'altra cosa Mico non fare spawn kill Mi finisci male Mi finisci male Mi finisci male Non ci credo Oddio che Che hai fatto Non lo so Ma hanno lanciato Una bomba Ma hanno distrutto La botola Su cui ero sopra Altaio Occhio che c'è Buckley E' calla Ah no pure Sa neanche lui Come cazzo ha fatto C'è posizione Di Doc Non sta guardando Niente Un'ultimo attaccante Rimasto in vita Questa qua Occhio che c'è Occhio che c'era sempre Una botola Può scendere sempre Dalla destra Vabbè Manomai No Non questa Dove ero io Ero Lì verso L'altra stanza Dove è barricato Vedi che è fissa Ma qui Ah si Non so Che cazzo sia Ma prendevo io Volentieri Saranno di nuovo La Dove eravamo noi Si Io sto continuando A evitare proiettili Ma questo qui Prima o poi Mi fa 10 secondi All'inserimento Eh Che cazzo Mi hai seguito Per mezz'ora Capkan Devi recuperare Il disinnescatore Ma è scemo Ma dai cazzo Sei da solo lì Non hai più Il disinnescatore Ma porca puttana Portala da un compagno E lasciaglielo dopo No Il disinnescatore È di nuovo nostro Occhio che c'è la frost Qua sopra Questa è Per me Cazzo Per me Cazzo Per me Sembra libero lì, eh. Che cazzo! Sono stato lì davanti mezz'ora e non ho visto niente. C'è Jäger, c'è Jäger. Lì la trappola alla tua destra dovrei averla fatta. Eh, se entra. Ma puttana! È dietro di te, è dietro di te! Dalla porta. Grazie, Rebbe. Madò! Posizioni di prima mi sa che non la posso usare. Qui c'è un altro drone. Abbiamo chiuso tutto? Che cazzo è andata sta cazzo di cam? Secondo me smette di fare i buchi lì che è così non vedo. C'è montagna. Bravo. Qui c'è montagna, eh. Grazie. Eh, io il C4 non ce l'ho più perché ho fatto il buco. Oddio! Oddio, stanno scomando ovunque. No, mi hanno fatto dietro la finestra. Nooo, cazzo. Nooo, cazzo. È appeso. Cazzo è montagna. C'è l'ha il dock davanti. C'è fra... No, non ci credo se... C'è anche la finestra. Oddio, cosa ha fatto questo? Dov'è, dov'è, dov'è? A destra, a destra. Rimangono cinque secondi. Ah, sta entrando dentro A, eh. Eccolo lì. Il scendere in campo. Ho capito, dov'è? Bravo. Non muore. Sì, bravo, è bene. Non so, l'ho coltellato due volte, non moriva. Dove cazzo guardava? Bravo, è bello. Ti ho perso di vista. Dov'è finito? Dov'è finito? Eh, se ti senti una coltellata a schiena, magari sai dove... Oddio, il Kafka, mi sta... Eccomo. Vabbè, intanto sappiamo dov'è. Quello è praticamente dove hai ucciso Montagna, quella zona lì. Ah, ma perché ha messo il... Il castle, ecco perché. Ah, scusa, scusa. Non avevo visto che ha un feud. Ho hitato, ho hitato Frost, eh. Ed era qua, dentro qui. Vai, dai, rigore per la Juve, pareggia 2-2 dai, se sì. È morto? No, l'ho... L'ho solo... L'ho solo hitato. No, intendevo quello con la bomba, no. Mi ha spaventato, vero? Come i droni rimanenti zero? È quello che avevo dentro? Ah, è qua, è qua. Il rigore inesistente è per la Juve. Bene. Ladri, merde. Ma che cazzo fa questo? Atley, vecchi dentro! Atley, vecchie, piazza! Copri il corridoio, se riesci. E ho paura delle trappole, io. Vabbè, siamo messi bene, siamo messi bene. Tutti alle scale, cazzo! Tranquillo, vengiamo, vengiamo. Aspetta, gli spavento così. Allora, Frost ha due di vita. Ok, è andata, è andata. L'hanno fatta. Siamo messi bene. Io sono dentro, uno fuori dalla finestra. Stiamo proteggendo benissimo. Oh, forse arriva da qua. Non, forse. Oddio! Buona. Sì! Vinta! Come back! Uh, bella. Ma come... Davvero, davvero bella questa cosa. Grazie per aver seguito il video. Se vi è piaciuto, vi ricordo di lasciare un mi piace e di condividere. Inoltre, se non siete ancora iscritti, vi ricordo di iscrivervi qui sotto. E noi ci vediamo alla prossima. Ciao! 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 !